Fa caldo oggi Faceva caldo ieri Fa ancora più caldo oggi L'ho incontratta ieri sera So che si chiamava Vera Era un angio sceso giù dal cielo Era alta su per giù 1,80 anche di più Ma pesava dal quintale in su Lei ha sempre voglia di mangiare Tipo butta la facciotta E due tette oltre i piedi E sempre lei ha voglia di mangiare Sempre solamente di mangiare Adesso ho tutte le vescichette sulle dita